Cambio moto, prova MT-09 2018, questa? Dovrebbe essere? Una bella navicella spaziale. Senti che sound. Mamma mia, che bello il rumore della cambiata. È un giocattolino. Questa cazzo. Quanto è lungo il gas? Senti che bei scoppietti che ti lascia quando gli dai un tocchettino di gas. Ah, che fa così, eh? Ti è piaciuta? È bellina, è bellina, è bellina. Da gusto un bel po' guidandola via, è una figata. Oddio, i sassi che me lanci. Lottiamo sempre per il culo perché c'ha la poltrona, però intanto la poltrona si guida bene, eh? Che gusto da sentire sto scarico! Bellissimo! Oh, bregia, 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 mamma mia! Scalato la prima, ho fatto una bella scolata. C'è la marcia, eh? Sì, è proprio... è come dici te, è una lama.
Una figata, guarda. Questo è l'anteriore che porta giù. Oh, però ti dirò, alla fine Ah, seguita te. seguita da Dio, cazzo. Ha fatto una bomba. A Santa Croce era più a ballerina, invece già qua è diverso. No. Poi cazzo il sound, porco due, che gusto. Mamma mia, voglio tornare a casa e comprare lo scarico subito. Subito.